nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont le demain. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le fond de nos bras passent les éternels regards longs de silence. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni le temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Thank you.
Il 31 agosto 1914 partì da Deauville un po' prima di mezzanotte sulla piccola auto di Rouvert. Con l'autista eravamo in tre. Dicemmo addio a tutta un'epoca. Giganti furiosi si ergevano sopra l'Europa. Le aquile lasciavano il nido aspettando il sole. I pesci voraci salivano dagli abissi. I popoli accorrevano per conoscersi a fondo. I morti tremavano di paura nelle loro cupe di more. I cani abbaiavano laggiù verso le frontiere. Io me ne andavo portando in me tutti quegli eserciti che si battevano. Li sentivo salire in me e stendersi le contrade dove essi serpeggiavano, con le foreste, i villaggi felici del Belgio, Francorchamps con l'acqua rossa e i Puon, regione attraverso la quale sempre irrompono le invasioni, arterie ferroviarie dove coloro che andavano a morire salutavano ancora una volta la vita dai ricchi colori. Oceani profondi in cui s'agitavano i mostri nelle vecchie carcasse naufragate, inimmaginabili vette dove l'uomo combatte più in alto di quanto possa librarsi l'aquila. L'uomo vi combatte contro l'uomo e repentinamente piomba come una stella filante. Sentivo in me nuovi esseri pieni di destrezza, edificare e organizzare un nuovo universo. Un mercante dall'inaudita opulenza e dalla prodigiosa statura allestiva una mostra straordinaria e pastori giganteschi guidavano greggi muti che brucavano le parole e contro i quali abbaiavano tutti i cani lungo la strada. Non dimenticherò mai quel viaggio notturno durante il quale nessuno di noi pronunciò una parola. Oh, cupa partenza nella quale morivano i nostri tre fari, o tenera notte prima della guerra, o villaggi dove si affrettavano maniscalchi richiamati tra mezzanotte e la una del mattino verso Lisieux l'Azzurrissima o l'Aurea Versailles, e tre volte ci fermammo per cambiare una gomma scoppiata. E quando, dopo esser passati il pomeriggio per Fontainebleau, arrivammo a Parigi nel momento in cui si affiggevano i manifesti di mobilitazione, ci rendemmo conto, il mio compagno ed io, che la piccola auto ci aveva condotti in un'epoca nuova. E pur essendo entrambi già uomini maturi, eravamo appena nati. Settore centrale di combattimento. Contatto mediante l'ascolto. Si spara in direzione dei rumori percepiti. I giovani della classe 1915, questi reticolati con la corrente elettrica. Non piangete sugli orrori della guerra. Prima di essa avevamo soltanto la superficie della terra e dei mari. Dopo di essa avremo gli abissi, il sottosuolo e lo spazio aviatorio. Padroni del timone, dopo ci prenderemo tutte le gioie dei vincitori che si rilassano. Donne, giochi, officine, commercio, industria, agricoltura, metallo, fuoco, cristallo, velocità, voce, vista. Tatto a parte. E insieme nel tatto venuto da lontano, da più lontano ancora, dall'aldilà di questa terra. Nulla si può dire di quanto accade, nulla, ma si cambia di settore. Ah, smarrito viaggiatore, nessuna lettera, ma la speranza, ma un giornale. La spada antica della Marsigliese di Ruzzi è mutata in costellazione. Per noi combatte in cielo, ma ciò significa soprattutto che bisogna essere di questo tempo. Nessuna spada antica, nessuna spada. Ma la speranza. Fuochi artificiali in acciaio. Che incantevole illuminazione. Artificio d'artificiere. Nel coraggio insinuare un po' di grazia.
Due razzi, rosea esplosione, come due seni denudati, protendono insolentemente le punte. Seppe amare quale epitaffio. Un poeta nella foresta guarda con indifferenza, con la pistola insicura, rose morire di speranza. Pensa alle rose di Saadi e a un tratto china la testa, poiché una rosa gli evoca la molle curva di un'anca. L'aria è piena di un terribile alcol, filtrato dalle stelle socchiuse. I proiettili carezzano il molle notturno olezzo dove tu riposi. Mortificazione delle rose. Eccovi nuovamente a me vicino, ricordi dei compagni morti in guerra, oliva del tempo. Ricordi che uno solo ormai ne fate come 100 pelli fanno una sola pelliccia, come queste migliaia di ferite fanno un solo articolo di giornale. Apparenza impalpabile e cupa che avete assunto la mutevole forma dell'ombra mia, indiano all'agguato per l'eternità. Ombra, vicino mi strisciate, mai più non m'ascoltate, più non conoscerete i divini poemi che io canto. Mentre io vi sento, io vi vedo ancora, destini, multipla ombra, vi conservi il sole voi che tanto mi amate da non lasciarmi mai e che danzate al sole senza sollevare polvere, ombra, inchiostro del sole, scrittura della mia luce, baule di rimpianti, un Dio che si umilia. Il cielo è costellato dai proiettili dei crucchi. La meravigliosa foresta dove io vivo dà un ballo. La mitragliatrice suona un'aria semibiscrome. Ma avete la parola? Eh sì, la parola fatale. Ai pezzi, ai pezzi! Lasciateli le zappe! Come un astro sperduto che cerchi le sue stagioni, cuore, proiettile esploso, fischiavi la tua romanza e i tuoi mille soli hanno vuotato i cassoni che gli dèi dei miei occhi riempiono in silenzio. Ti amiamo, o vita, e ti provochiamo! I proiettili miagolavano, un amore da morirne. Un amore che muore è più dolce degli altri. Il tuo respiro nuota nel fiume dove il sangue verrà presto a mancare. I proiettili miagolavano. Senti cantare i nostri. Purpureo amore, salutato da coloro che son vicini alla morte. La primavera intrisa, la lampada notturna, l'attacco. Piove, anima mia, piove. Ma piove occhi morti. Ulisse, quanti giorni per ritornare ad Itaca. Stenditi sulla paglia e sogna un bel rimorso. Che pur effetto d'arte sia afrodisiaco, ma organi per le spighe della paglia dove tu dormi. L'inno dell'avvenire è paradisiaco. Tu scendevi nell'acqua tanto chiara. Io m'annegavo nel tuo sguardo. Passa il soldato ed ella si protende, si storce e spezza un ramo.
Tu fluttui sull'onda notturna, la fiamma è il mio cuore capovolto, color della tartaruga del pettine rispecchiato dall'acqua che ti bagna. Oh, giovinezza mia abbandonata, come una ghirlanda disseccata, ecco che se ne viene la stagione dei disdegni e del sospetto. Il paesaggio è fatto di tele, scorre un falso fiume di sangue e sotto l'albero fiorito di stelle un clown è l'unico passante. Un freddo raggio di pulviscolo gioca sugli scenari e sulla tua gota. Un colpo di pistola, un grido. Nell'ombra un ritratto a sorriso. Nella cornice è spezzato il vetro. Un'aria che non riesce a definire esita tra suono e pensiero, tra ricordo e avvenire. Oh, giovinezza mia abbandonata come una ghirlanda disseccata, ecco che se ne viene la stagione dei rimpianti e della ragione. Ho colto questo stelo d'erica. L'autunno è morto, ricordatene. Non ci vedremo più in terra. Odor del tempo, stelo d'erica, e ricorda che ti attendo. Thank you.
Il ricciolo dei neri capelli della tua nuca è il mio tesoro. Il mio pensiero ti raggiunge e il tuo lo incrocia. I tuoi seni sono le sole granate che amo. Il tuo ricordo è il riflettore d'inquadramento che ci serve a puntare i pezzi la notte. Vedendo la larga groppa del mio cavallo, ho pensato alle tue anche. Ecco i fantaccini che se ne vanno verso le retrovie leggendo un giornale. Il cane del Porteferiti ritorna con una pipa tra le ganasce. Un Barbagianni! Ali fulve, occhi opachi, muso e zampe di gatto. Un topo verde sfreccia in mezzo al muschio. Il riso è bruciato nella marmitta da campo. Significa che bisogna stare attenti a molte cose. Il megafono grida: allungate il tiro, allungate il tiro, amore delle vostre batterie, bilancia delle batterie, massicci piatti agitati dai cherubini pazzi d'amore in onore del Dio degli eserciti. Un albero spoglio su un poggio, lo strepito dei trattori che si inerpicano nella valle. Oh, vecchio mondo del secolo XIX, pieno di alti camini, tanto belli e tanto puri. Virilità del secolo in cui siamo, oh cannoni! Bombe esplodenti degli obici da 75, scampanate devotamente! Ecco di che cosa è fatto il canto sinfonico dell'amore. C'è il canto dell'amore d'un tempo, lo schiocco dei deliranti baci degli amanti famosi, le grida d'amore delle mortali violate dagli dèi, le virilità degli eroi favolosi erette come pezzi della contraerea, l'urlo prezioso di Giasone, il canto mortale del cigno, e l'inno vittorioso che i primi raggi del sole hanno fatto cantare a Memnone l'immobile. C'è il grido delle Sabine al momento del ratto e ci sono le grida d'amore dei felini nelle giungle. Il rumore sordo delle linfe salienti nelle piante tropicali. Il tuono delle artiglierie che consumano il terribile atto d'amore dei popoli. Le onde del mare,
dove nascono la vita e la bellezza. Lì è il canto di tutto l'amore del mondo. Verso un villaggio delle retrovie se ne andavano quattro granatieri. Erano coperti di polvere, dalla testa ai piedi. Guardavano la vasta piana parlando tra loro del passato e si voltavano appena se una granata tossiva. Tutti e quattro della classe 1916 parlavano del passato, non dell'avvenire. Così si prolungava l'ascesi che li esercitava a morire. C'è una nave che ha portato via la mia amata. Ci sono nel cielo sei dirigibili e al cadere della notte sembrano vermi da cui nascano le stelle. C'è un sottomarino nemico che perseguitava il mio amore. Ci sono mille piccoli abeti spezzati dagli scoppi di bombe intorno a me. C'è un fantaccino che passa accecato dai gas asfissianti. C'è il fatto che abbiamo frantumato tutto nei camminamenti di Nietzsche, di Goethe e di Colonia. C'è il fatto che io languo per una lettera che tarda. Ci sono nel mio portacarte parecchie fotografie del mio amore. Ci sono i prigionieri che passano con aria inquieta. C'è una batteria i cui serventi si agitano intorno ai pezzi. C'è il furiere portalettere che arriva al trotto per il sentiero dell'albero isolato. C'è, si dice, una spia che si aggira da queste parti, invisibile come l'orizzonte di cui si è indegnamente rivestita e con il quale si confonde. C'è, eretto come un giglio, il busto del mio amore. C'è un capitano che attende con ansia le comunicazioni radiotelegrafiche sull'Atlantico. Ci sono a mezzanotte soldati che segano assi per le bare. Ci sono donne con alte grida, chiedono un po' di gran turco davanti a un Cristo sanguinante a Città del Messico. C'è la corrente del Golfo, tanto tiepida e benefica. C'è a 5 chilometri un cimitero pieno di croci. Ci sono croci dovunque, qua e là. Ci sono fichi d'India su quei cactus in Algeria. Ci sono le lunghe mani flessuose del mio amore. C'è un calamaio che avevo ricavato da una spoletta di 15 centimetri e che non mi hanno lasciato spedire. C'è la mia sella esposta alla pioggia. Ci sono i fiumi che non risalgono il loro corso. C'è l'amore che mi trascina con dolcezza. C'era un prigioniero tedesco che portava la mitragliatrice sulla schiena. Ci sono uomini al mondo che non sono mai stati in guerra. Ci sono indù che guardano con stupore le campagne occidentali, pensano con malinconia a coloro che non sanno se rivedranno, poiché in questa guerra si è spinta molto lontano l'arte dell'invisibilità. Il mio desiderio è la regione che si stende dinanzi a me dietro le linee tedesche. Il mio desiderio è altresì dietro a me, oltre la zona delle armate. Il mio desiderio è la collinetta del Menil. Il mio desiderio è là dove sparo. Del mio desiderio, che oltre la zona delle armate, oggi non parlo, ma vi penso.
Collinetta del Menilio, ti immagino invano, reticolati, mitragliatrici, nemici troppo sicuri di sé, troppo cacciati sottoterra, già sepolti, cataclac degli scoppi che muoiono lontanando, vigile a tarda notte la Decoville, mitragliatrice che tossicchia, la lamiera ondulata sotto la pioggia e sotto la pioggia il mio elmetto. Senti la terra veemente, vedi i bagliori prima di udire i colpi e una granata sibilare di follia o il tatatac monotono e secco, pieno di nausea. Io desidero stringerti nella mia mano, main de massige, così scarna sulla carta. Il camminamento Goethe su cui ho tirato, ho sparato pure sul camminamento Nietzsche, decisamente non rispetto nessuna gloria. Notte violenta e violetta e cupa e a tratti piena d'oro, notte degli uomini soltanto, notte del 24 settembre, domani l'assalto, notte violenta. O notte il cui spaventevole grido profondo diveniva più intenso di minuto in minuto. Notte che urlava come una partoriente. Notte degli uomini soltanto. La mia bocca avrà ardori di Ghenna. La mia bocca sarà aperta a un inferno di dolcezze e di seduzione. Gli angeli della mia bocca s'assideranno in trono nel tuo cuore. I soldati della mia bocca ti prenderanno d'assalto. I sacerdoti della mia bocca incenseranno la tua bellezza. La tua anima s'agiterà come una regione durante un terremoto. I tuoi occhi saranno allora carichi di tutto l'amore che si è accumulato negli sguardi dell'umanità da quando essa esiste. La mia bocca sarà un esercito contro di te, un esercito disparato. Vario come un mago che sa variare le sue metamorfosi. L'orchestra e i cori della mia bocca ti diranno il mio amore. Essa te lo mormora di lontano, mentre con gli occhi fissi sull'orologio attendi il minuto fissato per l'assalto.
Che bellezza! Questi razzi che illuminano la notte ascendono sul proprio culmine e si chinano a guardare. Sono dame che danzano con i loro sguardi per occhi, braccia e cuori. Ho riconosciuto il tuo sorriso e la tua vivacità. È altresì l'apoteosi quotidiana di tutte le mie Berenici, le cui chiome si sono mutate in comete. Queste danzatrici sovraindorate appartengono a tutti i tempi e a tutte le razze. Si sgravano bruscamente di bimbi che hanno appena il tempo di morire. Che bellezza tutti questi razzi! Ma sarebbe tanto più bello se ve ne fossero ancora di più, se ve ne fossero milioni che avessero un senso completo e relativo come le lettere di un libro. Comunque è bello come se la vita stessa scaturisse dai morenti. Ma sarebbe più bella ancora se ve ne fossero ancora di più. Li guardo tuttavia come una bellezza che si offra e tosto svanisca. Mi sembra d'assistere a un grande festino illuminato a giorno. È un banchetto che si offre la terra. Essa ha fame e apre lunghe bocche pallide. La terra ha fame ed ecco il suo festino di baldassarre cannibale. Chi avrebbe mai detto che si potesse essere a tal segno antropofagi e che occorresse tanto fuoco per arrostire il corpo umano? Ecco perché l'aria ha un vago sentore empireumatico che in fede mia non è affatto sgradevole. Ma il festino sarebbe più bello ancora se con tutta la terra se lo mangiasse il cielo. Esso inghiotte soltanto le anime, il che è un modo di non nutrirsi. Esso contenta di far giochi con fuochi dai cangianti colori. Ma io mi sono insinuato nella dolcezza di questa guerra con tutta la mia compagnia lungo i lunghi camminamenti. Alcune grida di fiamma annunciano senza posa la mia presenza. Ho scavato il letto in cui scorro, ramificandomi in mille piccoli fiumi che vanno dovunque. Sono nella trincea di prima linea. E al tempo stesso sono dovunque, o meglio, comincio ad essere dovunque. Io do inizio a questa realtà dei secoli futuri. Sarà più lunga ad attuare che non la favola di Icaro Volante. Una bella Minerva della mia testa è figlia. Una stella di sangue mi incorona per sempre. La ragione sta in fondo e il cielo sulla cima del capo, ove tu, Dea, ti armavi da gran tempo. Ecco perché non eri dei miei mali il peggiore. Foro quasi mortale che a stella sei foggiato, ma la segreta ambascia che nutre il mio delirio è quale nessun'anima ha certo mai celato. E con me porto questa sofferenza bruciante, come tiene la lucciola il suo corpo infiammato, come la Francia palpita nel cuore del soldato e nel cuore del giglio, il profumo del polline. All'Italia, a Ardengo Soffici. L'amore ha smosso la mia vita come si smuove la terra nella zona di combattimento. Toccavo la maturità quando giunse la guerra. E in questo giorno d'agosto 1915, il più caldo dell'anno, ben riparato nell'ipogeo che io stesso ho scavato, di te ho piena la mente, Italia,
madre dei miei pensieri. E già quando von Kluck marciava su Parigi prima della Marna, evocavo il sacco di Roma compiuto dai tedeschi. Il sacco di Roma descritto da un Bonaparte, dal vicario spagnolo Delicado e dall'Aretino. Mi domandavo, è mai possibile che la nazione che è la madre della civiltà guardi senza difenderla gli sforzi che si compiono per distruggerla? Poi il momento è venuto. Si sono aperte le tombe. Le ombre degli schiavi, sempre frementi, si sono levate gridando addosso ai tedeschi. Noi, l'invisibile esercito dalle grida abbaglianti, più dolci del miele e più semplici d'una zolla di terra, ti voltiamo benignamente il dorso, Italia, ma non badarvi, ti vogliamo bene, Italia, madre, che sei altresì nostra figlia. Eccoci qui, tranquilli e senza tristezza, e se nonostante le maschere, i sacchetti di sabbia, i pali dei ricoveri dovessimo cadere, sappiamo che un altro prenderebbe il nostro posto e che le armate non periranno mai. Lunghi non sono i mesi, né i giorni, né le notti. È la guerra che è lunga. Italia, tu, nostra madre e nostra figlia, qualcosa come una sorella. Ho come te, per tener su il morale, il quarto divino, che mette tanta differenza fra noi e i crucchi. Ho come te lo slancio delle compagnie dei mortai da 75. Come te ignoro quell'orgoglio senza gioia dei crucchi e so ridere. Non sono sentimentale fino all'esagerazione come quegli individui che cedono nei loro atti senza saper divertirsi. La nostra civiltà ha maggior finezza delle cose usate da loro. È al di là delle comodità della vita e di quanto è esteriore nell'arte e nell'industria. I fiori sono figli nostri, non loro. Anche il fiordaliso che muore nel Vaticano. Sconfinata è la pianura e le trincee sono bianche. Gli aeroplani ronzano come api sulle rose istantanee degli scoppi. E le notti s'adornano di ghirlande, di fulgori, di bolle, di globuli, dagli insospettati colori. Godiamo di tutto, anche delle nostre sofferenze. Il nostro umore è stupendo. L'ardore viene quando è necessario. Siamo ironici perché sappiamo soppesare le cose. E in chi getta le bombe non c'è maggior follia che in colui che sbuccia le patate. Tu ami un po' più di noi i gesti e le parole sonore, hai a tua disposizione i sortilegi etruschi, il senso della maestà eroica e il coraggioso onore individuale. Noi abbiamo il sorriso, indoviniamo quanto non ci viene detto. Siamo gente che sa cavarsi d'impaccio e anche i più riluttanti saprebbero all'occasione dar prova di quello spirito di sacrificio che si chiama prodezza e fumiamo voluttuosamente il trinciato. È notte. Io sono nel mio blockhouse illuminato elettricamente. Penso a te, paese dai due vulcani. Saluto il ricordo delle sirene e delle scille morti all'epoca di Messina. Saluto il colleone equestre di Venezia. Saluto la camicia rossa. Ti mando i miei sentimenti cordiali, Italia, e mi preparo a applaudire alle gloriose imprese dei tuoi soldati. Non perché immagini che felicità e sventura abbiano a scomparire per sempre da questo mondo, ma perché, come te, amo pensare per conto mio. E i crucchi me lo impedirebbero.
ma perché il nostro comune gusto della perfezione, se li lasciassimo fare, sarebbe presto sostituito da non so quali agi di cui non so che farmi. E soprattutto perché come te io so e voglio scegliere, ed essi vorrebbero costringerci a non scegliere più. Uno stesso destino ci lega in questo momento. Non per la massa incolore, lo dico, ma per ciascuno dei tuoi figli, Italia. Non limitarti a prendere le terre irredente, metti il tuo destino sulla stessa bilancia della terra nostra. I riflettori dardeggiano i loro bagliori come occhi di chiocciole e i proiettili nel cadere sono cani che gettano terra con le zampe dopo aver fatto i loro bisogni. La nostra invisibile armata è una bella notte stellata e ognuno dei nostri uomini è un astro meraviglioso. O notte abbagliante, i morti sono con i nostri soldati, i morti sono in piedi nelle trincee o sottoterra filano silenziosi verso le loro adorate. Oh, Lille, San Quintino, Laon, Maubeuge, Vouziers, lanciamo le nostre città come granate, i nostri fiumi sono branditi come sciabole, le nostre montagne caricano come cavalleria. Riconquisteremo le città, i fiumi e le colline, dalla frontiera elvetica alle frontiere batave. Fra te e noi, Italia, vi sono paesi pieni di donne e vicino a te m'attende colei che adoro. O fratelli d'Italia, onde, nembi deleteri, metallici frammenti che vi arrugginite dovunque, o fratelli d'Italia, con le vostre piume sul cappello. Italia, senti Louvain gridare, vedi Reims che contorce le braccia e quel soldato ferito sempre in piedi che è Arras. Ed ora cantiamo coloro che sono morti, coloro che vivono, gli ufficiali, i soldati, i fucili Rosalia, il cannone, il razzo, l'elica, il badile, i cavalli, cantiamo già anelli pallidi, gli elmi. Cantiamo coloro che sono morti, cantiamo la terra che sbadiglia di noia, cantiamo e tripudiamo per anni, Italia, odi ragliare l'asino crucco. Facciamo la guerra a frustate di raggi di sole. Italia, cantiamo e tripudiamo per anni. Eccomi davanti a tutti, un uomo assennato che conosce la vita e della morte ciò che un vivo può conoscere, che ha provato i dolori e le gioie dell'amore, che ha saputo talvolta imporre le proprie idee, che conosce parecchie lingue, che ha non poco viaggiato, che ha visto la guerra nell'artiglieria e nella fanteria, ferito alla testa, trapanato sotto il cloroformio, dopo aver perduto i suoi migliori amici nella spaventevole lotta. So d'antico e di nuovo quanto un uomo solo potrebbe dell'uno e dell'altro sapere. E senza inquietarmi oggi per questa guerra tra noi e per noi, amici miei, giudico questa lunga contesa della tradizione e dell'invenzione, dell'ordine e dell'avventura. Voi, la cui bocca è fatta d'immagine di quella di Dio, bocca che è l'ordine in persona, siate indulgenti quando ci paragonate a coloro che furono la perfezione dell'ordine. Noi, che cerchiamo ovunque l'avventura. Non siamo i vostri nemici,
Vogliamo darvi vasti e strani domini dove il mistero in fiore soffre a chi voglia coglierlo. Ci sono là fuochi, nuovi colori non mai visti e mille imponderabili fantasmi ai quali occorre dare realtà. Vogliamo esplorare la bontà, contrada enorme dove tutto tace. E v'è pure il tempo che si può scacciare o far ritornare. Pietà per noi che combattiamo sempre alle frontiere dello sconfinato e dell'avvenire. Pietà per i nostri errori, pietà per i nostri peccati. Ecco che viene l'estate, la stagione violenta, e la mia gioventù è morta come la primavera. O sole, è questo il tempo della ragione ardente, e io attendo per seguirla sempre la forma nobile e dolce che essa prende affinché io l'ami solamente. Essa viene e m'attira come un ferro la calamita. All'aspetto incantevole d'una rossa adorabile. I suoi capelli sono d'oro e paiono un bel lampo che duri, o quelle fiamme che si pavoneggiano nelle rose tee che appassiscono. Ma ridete, ridete di me, uomini di dovunque e soprattutto gente di qui, perché vi sono tante cose che non oso dirvi, tante cose che non mi lascereste dire. Abbiate pietà di me. Thank you.
Leggo all'avvenire la storia di Guillaume Apollinaire, che fu alla guerra e seppe essere dovunque, nelle città felici delle retrovie, in tutto il resto dell'universo, in coloro che muoiono scalpicciando tra i reticolati, nelle donne, nei cannoni, nei cavalli, allo zenit, al nadir, ai quattro punti cardinali e nell'ardore che tutti ci unisce in questa veglia d'armi. Ma sarebbe indubbiamente assai più bello se potessi supporre che tutte queste cose nelle quali dovunque io sono potessero anch'esse invadermi. Ma nulla di tutto questo accade, poiché, pur essendo io dovunque, in quest'ora, in me stesso, ci sono io soltanto.